Ecco, vi ricordate della nonna? Sì, quasi. Ciao, nonna. Oh, nonna. Oh, sono anni che non sentivo questa parola. Chiamatemi Gigi. Lui deve tagliarsi i capelli. No. Andiamo a vedere che cosa ha preparato Lupe. Magari un buon tè freddo con i churros. Bill, non mi piaceva già quando lo frequentavi al liceo. Non mi è piaciuto che tu l'abbia sposata e l'ho odiato quando ti ha trascinata in California. Lo so, non vederti al suo funerale non è stato il primo indizio. Una persona con la testa a posto non lascia Dallas per la California del Sud. Qui abbiamo lo stesso clima senza i liberali. Bill è morto, un po' di compassione non guasterebbe. Nonna, cioè Gigi, ce l'hai internet? E perché dovrei? Non guardo i porno. Lascia perdere quelle scatole e le butterà via Lupe. No, non le buttare, mi riserviranno presto. Resteremo finché non troverò un lavoro. Non devi lavorare. Perché tu e i ragazzi non vivete qui? Pagherò tutto io. Perché mi terrorizza ciò che potresti fare ai miei figli. Tu sei venuta su così male? Non parliamone neanche. Buttale tutte. Guarda che capelli. La reginetta del ballo Longhorn, mamma. Sulla corona c'è una mucca. Ma è vero? Sì. Ma non esisteva il balsamo. Soprannominata gattina. Chi direbbe mai che questa è una gattina? Tua madre l'ha fatta cacciare dalle cheerleader perché aveva una brutta pelle. Carlin non è più così. Abita dall'altra parte della strada. Oh, ecco Sharon. Aveva quel corpo al liceo? Sì, sì, ce l'ha ancora. Solo che adesso è molto in carne. Era la favorita al concorso Miss Teenager Dallas finché tua madre non disse ai giudici che non era vergine. Oh, la dolce Ether. Sua madre lavorava nel bar della scuola. Una pettegola. Ether doveva sapere gli affari di tutti per prima. Conoscere i segreti degli altri l'ha fatta arricchire. Riesci ad accaparrare tanti beni immobili quando sai chi sta per divorziare e chi ha le azioni in ribasso. Nessuno meglio di lei trasforma le disgrazie in un 6% di commissione. Cricket Carut, il grillo parlante. Ti ricordi quando hai detto in giro che aveva l'herpes? Mamma, hai detto in giro che una ragazza aveva l'herpes. Oh, tesoro, quello è stato il minimo. La tua mamma era perfida. Adesso basta, mamma. Dicevo per dire.